Le due squadre terminano. Nella Supercoppa Primavera 2 non riesce l'ennesima impresa a Pescara di Luciano Zauri. Al Dallara i Biancazzurri crollano nella ripresa vincitrice anche della Via Reggio e Bologna di Laga. Finisce 5-1 le azioni salienti. Quarto minuto, Stanzani aggancia tempestiva e provvidenziale l'uscita della rientrante Scucci Marra. Ottavo, lancio giottesco di Camilleri, taglio di Fabian Pavone, esce Fantoni pallonetto di un soffio allato. Tre minuti più tardi, Muniz dentro ancora per Pavone che prova la conclusione solo esterno della rete. In mezzo era liberissimo Scimia. Dunque due grandi opportunità ma al ventottesimo. Visconti ispira, Rabbi preso in mezzo Marafini, raso terra sull'uscita di Scucci Marra. 1-0 Bologna. Ripresa al nono, Varco Centrale, buonissima chance per Pierpaoli che arma il destro centrale parata agevole di Fantoni. dodicesimo tra le linee, Visconti riceve sinistro chirurgico, 2-0. Duplice sostituzione. Palmucci per Camilleri, mercato in luogo di scemia. 4-2-3-1 ma la sostanza non muta. Scucci Marra non è impeccabile, trisse di ruffo. Il Bologna dilaga. Settantatresimo, angolo di Mazza, difesa disattenta. Testa di Cassandro, Castrati anticipa l'estremo. Biancazzurro passano tre minuti, corner del solito Mazza, tutto solo Corbo, schiaccia le spalle di Scucci Marra. A 4 dall'epilogo assist di Pavone e gol della bandiera di Palmucci. Subentrato a Camilleri, finisce così 5-1 ma per i Biancazzurri. Solo applausi.